ho ballerato un po' di sole però lei lo deve tenere, ha visto? lo deve tenere lei oh, ci siamo tu mi venivi a cercare di voi ogni volta ti ho detto di sì e venivo a fare con te l'orchestra suonava così 1, 2, 3, 4 4 , 5 5 5 6 7 7 8 7 7 8 Non mi vuole più bene, ma non mi era la verità Allora, io volevo fare anche un'altra cosa A proposito di compiare Vengo, signora, io sto registrando, eh Domani sono tutti su Facebook, nella nostra pagina... Su lì, nella nostra pagina Facebook E oggi abbiamo le 4, giusto? Le 4 o 2, però, come bella con noi. Ciao!